Possiamo soltanto amare. Il resto non conta, non funziona. Al mattino appaiono la tazza, il vecchio pino, le zolle umide, fumo dell'alito mentre apri l'auto nel cielo. Potevano non apparire, non arrivare più qui, alla riva degli occhi. E l'estate c'era, c'è nella calda bruna memoria dei rami tagliati. I visi diventano ricordi. Il rametto profumato non si raddrizza con i colpi della nostra ira. Lo sguaro di tuo figlio non perde il velo di tristezza se glielo togli mille volte dal viso. Possiamo soltanto amare, fino all'ultimo nascosto spasmo che nessuno vede e divene quella specie di sorriso che si ha nell'abbraccio finalmente di morire come scendendo nell'acqua. Le stelle a miriadi saranno testimoni e i venti, passati una volta accanto sulla gioia profonda delle ossa, diranno, era fatto di allegria, amava, oppure non diranno niente e poi niente.